Giorni insieme a me Da i tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Il y a un pacte, il y a un pacte cruel dans le mondo, tu dois prendre ma chaise, la bière, le cigare, le stylo, pour mettre, je tourne autour de toi, je ne te touche pas, il y a un pacte scélérale dans ton domaine. Tu dois prendre mon sommeil, le lit, la lueur, les ombres, pour vivre, je te regarde dedans et je me reconnais, il y a un pacte absurde dans ton destin, tu dois prendre mon amour, tu le cherches, il t'échappe, tu le sers pour être. Il y a un pacte, il y a un pacte, il t'exemple, tu dois prendre mon amour. Il y a un pacte, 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 la bière, il cico, la penna per nascere. Ti giro incontro e non ti tocco C'è un patto scellerato Nel tuo domani Tu devi prendere il mio sonno Il letto, il lume, le ombre Per vivere Ti guardo dentro e mi conosco C'è un patto assurdo Nel tuo destino Tu devi prendere il mio amore Lo cerchi Ti sfugge Lo stringi per essere Il maschio di Frigella Ed Alessandro Con cuore e un poeta Salve, mi chiamo Fuad D'Amandi Sono artista E' insegnante di teatro per bambini In una scuola primaria privata Sono uno studente di lingua italiana Nell'università Vida 2 Nel terzo anno Mi sto preparando per partecipare Nel questo evento maggio Dei libri E sono pronto Grazie Bertone ho ... Si ... ... Il ... ... La scatia Ecco La scatia E ci siamo inizialità La scatia La scatia La scatia E Non c'è un po' di rinforo. Tu... ...è bisogna prendere un po' di nomeno. ... il cervello... ... il cervello... ... il cervello... ... il cervello... e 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